Pirco parco, mai parco pirco, parchino, parchino Ma è la battle lobby, teoricamente quest'oggi ci festiamo, non siamo più alleati Non abbiamo più nulla che fare da soli, dobbiamo far tutto, quello che voglio via, andiamo Mamma mia, Stefano, ti giuro, sei una persona che faccio esplodere Allora, preparatevi Facciamo la jump battle Vai, mi piace Jump battle Ma che ne so, bene E poi come... Ah! Sono morto Ma come sei morto, loco? Ok Allora Ciao ragazzi È uscito il nostro nuovo album di figurine Ci sono le avventure più belle di T-Pock Place I nostri amici, i nostri animali e tantissime novità Nello starter pack trovi anche il gioco da tavolo con le pedine E se trovi a sticker dorato, vinci il tour Big Vanilla Sbadam, una raccolta differente Signori Chi è morto? Guarda che, hai visto che bello lì sono? No, io sono morto Ma è difficilissimo Anche Marco è andato Per è andata Perché ragazzi, fate tremare tutto, quindi ho perso il ritmo È colpa nostra? È colpa di Marci Stefano, guarda che bella la mamma Sì Stefano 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 E quindi che ha vinto? Nessuno L'amicizia L'amicizia? Pareggio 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 ragazzi Ma si può iniziare con un pareggio? Riproviamoci La battaglia delle regioni? No Io vi voglio fare il salto Stefano Adesso Ah ti senti Ok va bene Va bene Si è arrabbiato Si è triggerato Si è triggerato Arrabbiati Arrabbiati Opla Comunque Parchi Senza preavviso È vero? È un po' infame Chi sarà il primo a morire? Tu Sto tryhardando Per favore Non parlare Zitti zitti Non parlo? Non c'è più Ragazzi ti odio Di dove ti sta zitti? Cameriera Non piove più Ma è un missile No vabbè Franchi Franchi dai Ha vinto Franchi 8 battle La battaglia delle altezze Vada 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 Cosa dobbiamo fare? C'è Dove vuol dire Cioè devi saltare più in alto per vinci Chi salta più in alto ha vinto No chissà più in alto L'ho ridito Io Dai ragazzi Mi avete schiacciato tutti Che schifo al mondo Raga Penso Zerro merito Grazie Io non ho paura Questa ragazza è proprio la merito Grazie che c'è nel mondo Che schifo Non ha fatto nulla È rimasto fermo lì Primo La vergogna Se volete da me Scusatemi La vergogna Ma c'è quello delle regioni Quello delle regioni Ok questo Questo me la sei Ma Cos'è Lo conquista di Marco Conquista Vada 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 di Marco Vada di Marco Mamma mia Come fanno questi Mamma mia I rossi veramente Comandano il mondo Il bologno Non litighiamo Su una pallina Non so Devi prendere la testata La tua pallina Questa è via Inchia tutto No Pico parco parco Pico Ragazzi non capisco più neanche dove sono Allora Ce n'è tanto di blu eh Diciamolo Ha vinto Stef Ho il blu o l'arancione No vabbè Non ho tolto il rosso Che ansia Che ansia Sta colteggiando Mamma mia No Sono arrivato Mi immagino la faccia compiaciuta di Stef In questo momento Vittoria importante Immagini bene Ammettiamo che era il minigames più bilanciato E proprio Non so che dove lo stava per dire Ditemi che è la sfida del timer Sì Vai Marco ha perso Ma no raga ma non va E anche vado a usarmi Ragazzi Ma come ha fatto Ha palesemente Corsa Ma io l'ho fatto Zero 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 Devo portare Sette Dai Ma perché il mio gioco è già bloccato raga Ma che cavolo No E niente Ma guarda Io sono sponato a 7,93 ragazzi No te l'ho premuto io Ma dai Vabbè ha vinto Vincitore totale È brutto sto giochino Molto brutto Possiamo rifare quello del timer Allora quello del timer Però step per favore Mi emoziona Ognuno sfida leale Perché dobbiamo battere Franci Pronti eh Raga bannatelo Bannatelo Ma lui aspetta che fanno tutti Sì ma raga ma lui aspetta E dovremmo mettere tipo Un coso che non guarda gli altri E premiamo Ma io non è che faccio in tempo A vedere gli altri È possibile Allora quello degli sfigati Vai ya No questo qua è proprio la meritocrazia Cioè non Maledetti Non dovete saltare dalla mia te Ha vinto bene Quanto andate in alto Ragazzi Ragazzi Stavo tra i yard Dove me lo schifo Tempo si è azzurro come me Campione La battaglia è ancora lunga Qui eh Quello Quello è capace Quanto è asfalto Steffo Sei pronto Vada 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 Io non ho capito quando sparacolo veloce No vabbè non è vero Campione però mi chiedi di giocare questo Steffo Salta Steffo Salta Steffo Dai salta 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 Nooo Era un cannone Non l'ho vinto Questa è lenta Ma te ma lentissimo Steffo ma hai visto che bello il verde che c'è in basso a destra Guardi Ma è molto carino Io vorrei in cadere un attimo Della Francia che vince sempre No Sì Sì Hai Loco Grande Campioni del mondo Grazie Loco Ho vinto Ho vinto Loco Loco si è fatto a prendere un 4 Loco il dry yard Colore colore No basta Vai Via No come il colore raga Raga io faccio Salitemi in testa No tranquilli Non c'è neanche una cosa rossa Ecco Finalmente Togliete vita ragazzi Fatevi una vita Ho vinto Palesemente Palesemente Guarda qua Guarda qui quanto blu c'è Incredibile Importante come vittoria Franci No Franci No Franci No Eh scusate Marco mi ha fatto un attimo arrabbiare Ha vinto Marci Io stavo contando 1 06 Il peggior tempo di sempre Ma ha vinto Marci Campioni È colpa di Franci È colpa di Franci È colpa tua No tu hai trollata Franci Vi risfido Vi risfido Ognuno è il suo Per favore Ognuno è il suo Svidiamo Franci Lealmente 5 6 6 No No il pareggio Batti Devi morire malissimo Batti Schifo Non lo farò mai più Un 0 0 0 6 60 29 33 44 1 1 1 0 0 0 0 1 Dai Io non ho parole Non so che dirmi Dai No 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 Vabbè No Vabbè Questa la vinco io L'ho detto L'ho detto È anche sicuro Non ho problemi a tryhardare gioco No Non è Sono una piglia E vabbè Franci No dai Ti chiamo anche Franci Che tutti ti fanno tolo Forza Franci No Tutti ti fanno da Franci Vero Tranquillo Ti chiedo io Bravo Steph Sei potente Bravo Occhio che potresti inciampare Steph Occhio eh Steph Vi auguro il peggio Mamma mia Steph ma sei fortissimo Steph No Ma come ha fatto Steph È stato anche Era rilassato Franci Neanche panicato Era proprio Ha vinto Steph di nuovo Non è vero Raga ma come fa Forse è questa è te Ha vinto Franci raga È un bellissimo quadro Però questa volta No vabbè No vabbè No Come è possibile Pallina Sì È il più equilibrato Perché Temer vince sempre Franci E invece l'altro dei colori Vince sempre te Franci vince sempre in pallina Non è vero Non è vero Non è vero A casa Solo perché ho parlato Ti ha fatto vincere Secondo me ti ha fatto vincere La subisce Ai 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 Il total winner Torniamo ai livelli normali Il total winner è lui Basta raga Voi volete tornare amici? Sì Torniamo amici Torniamo amici? Però in realtà c'è anche l'handless Almeno ci togliamo il dubbio di che cos'è No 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 No? Endless Io lo proverei Dai proviamolo Cioè lo facciamo per la scienza Proviamolo Vai unitevi Allora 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 Ho te Io penso che tipo se tu fai Endless Plain è infinito Via andate Calmi eh Qua non eravamo molto forti se non ricordo male Dobbiamo fare il world record raga Avrei potuto ucciderti Mark ricordate Occhio No raga Piano piano Ragazzi guarda che siamo in team Non è contro secondo me No è contro No ma ragazzo Secondo me è il record che facciamo come team Ti spacco la faccia Vabbè c'è comunque competizione Step tranquillo Non ti preoccupare Mamma Franci Hai visto che manovra Il primo che muore compra la pizza a tutti Ok Aia Importante Mamma mia Ragazzi è più veloce Ragazzi è più veloce Stai adorando eh Sì sì è il silenzio Chiù chiù paddi Martato Volevo dire Volevo dire Avevi loco sotto tu Non me Non è vero Scusami Marci ci stavamo muovendo tranquilli fino adesso Quindi non è colpa mia Il video ti da tutto Io però voglio tutti contro tutti Scusate cosa dobbiamo fare Dai Che comunque Handless No Bellissimo Che è sta roba Eh flappy bird Ma chi mi ha piuttosto per te Chi è lo scarso Non lo so Chi è lo scarso Raga qualcuno mi fa cadere Mi si è spenta la tastiera Sì Tutto alla volta Il cervello si è spento Non ero morto C'è la tastiera a cavo Mi si è spenta Uno alla volta fate Bravi Uno alla volta No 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 Sono morto Non ce la facciamo Eh ragazzi Non ce la facciamo È troppo È troppo È troppo per noi Questo fa finire le amicizie Con calma Andate signori Ragazzi se non rimbalza Non facciamo punti Esatto Dobbiamo saltare tutti Ragazzi La facciamo a saltar tutti Battimi Mi vede sulla testa Ragazzi Cioè Marci Marci Che cosa devo vedere Marci Evimente Marci Fatemi stare fritto Marco Sto ritendo troppo Scusate Mi sono troppo studiato Raga Scusate Raga non lo so Ora C'è una colpa di pace Da ora in poi Raga Mamma ho fatto Scusate C'è che Premitino Dai tre Nuovo record No Ragazzi Ragazzi Ognuno Come si gira No no È troppo È troppo È troppo Come si gira Com'è che si è girato Chi è che è al blu Con la barra spazzatrice Raga Ok Ne abbiamo fatto Ci ha dato punti Siamo scesi Siamo scesi Siamo uno No ragazzi Ho sbagliato uno Ok No Non posso girarmi Ammetto a stare così No Che giallo Che sei girato Eh Franci Marci Non posso essere Sassino Ragazzi Non ti fa un casino Io odio il tetris Quando dove ha messo Il grigio Non posso farci niente Siete un disastro Veramente No vabbè Raga Impazzito Marci Ma non puoi tagliarmi la strada Va di No ragazzi Marci Ma cosa stai facendo Ma io Guarda il grigio Dove l'ha messo Marci Ma io non riesco più Eh vabbè Marci Era pazzesco Marci Ma raga Guardate la parte a destra E la parte a sinistra Che problemi avete avuto Marci È Marci È Marci Guardate voi Ma che arancione Era Franci Che mi ha bloccato Ragazzi È finita Io nella vita Odio il tetris In compagnia così È ancora peggio Ragazzi Vai più nella vita Mamma mia Ma mi è staiata la strada Minimo 61 volte Minimo Ci fermiamo Io odio questo gioco Veramente Bello il tris Tris fatevelo da soli Io non voglio più essere coinvolto Sotto al tris Ciao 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 Pico parco parco Pico Start ... Golfo Ho di Ho H Ho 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 Grazie a tutti.